Grido mortale! Spagherai soffrendo appena riempesterò la vista! Che cosa mi hai fatto? Che cosa mi hai fatto? Mostrati gratos! Noi che viena uscita! Che cosa mi hai fatto? Che cosa mi hai fatto? Noi che hai fatto! Non è possibile uscita il maggiore! Noi che hai fatto! Dai fermo, spartano! Generato! Generato! Direato! Persegreens! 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 Ah, piccolo bastardo! Sei un insetto e come torne sarai schiacciando. Sei davvero un abile guerriero! Mi occhi, con Cereno! Dove sei andato? So che sei qui da colate! Mostrati, Gratos! So che sei andato! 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 Oh, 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 oh. Oh oh oh. Hai avuto ciò che volevi. Lasciami vivere. Non so, non so, non so. Voi dovuto aspettarveno, da un codardo cominciare, un codardo che uscì su la propria famiglia! GATOS! NO! GATOS! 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 Kratos? Mi hai mandato a morire! No, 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 tranquillo, Kratos. Io lo sapevo che ce l'avresti fatta. Mi serve davvero la pietra di Ompalos. Vedrai. Fai in fretta, vecchio! L'arma del genere richiede molta pazienza. L'attesa sarà ripagata totalmente. Un'arma splendida come nessun'altra. Come promesso. Come promesso. Ecco qui la tua ricompensa! Come promesso! La mia splendida Pandora. Ti prego, risparmiala. Pandora! Perdonami. Pro Barnes, two-teche di venere! Pro Barnes,borough! Powlam! Pandora! Perdonami! Planta. Grazie a tutti.